Pensaci bene, per quale ragazza o ragazza ti sei mai insuppato d'acqua dalla testa fino ai piedi? Quale altra persona hai sostenuto a squarciagola per 90 minuti? Quale altra persona ha mai fatto emigrare 40.000 persone a Roma? Pensaci bene, per chi hai mai speso 12, 20 o 40 euro a settimana senza pensarci su un attimo? Per quale altra persona saresti disponibile tutta la domenica? Per chi faresti una fila che dura due ore? E adesso dimmi, chi ti ha mai fatto letteralmente sobbalzare dalla sedia? Chi ti fa urlare di gioia? Chi ti fa stare col fiatto sospeso? Chi ti fa e ha fatto versare lacrime? Chi hai come sfondo il tuo cellulare? Chi ti fa urlare parolacce per una rimessa senza apparente motivo? Chi ti porta a contagiare tuo figlio? Chi ti fa gridare, noi vogliamo questa vittoria? Chi ti lascia un voto se gioca male? Chi non ti ha mai tradito? Chi non ti ha mai chiesto nulla in cambio? Chi, nonostante le delusioni, non è mai cambiata? Pensaci bene, il 14 febbraio, la sera di San Valentino, con chi la passerai? Pensaci bene, se non l'hai ancora capito, comincia a mettere le scarpe, indossa il giubbotto, prendi biglietto e sciarpa e corri da lei. A te che sei, semplicemente sei, sostanza dei giorni miei, sostanza dei giorni miei. A te che sei il mio grande amore ed il mio amore grande, a te che hai preso la mia vita e ne hai fatto molto di più, a te che hai dato senso al tempo senza misurarlo, a te che sei il mio amore grande ed il mio grande amore, a te che io ti ho visto piangere nella mia mano, fragile che potevo ucciderti stringendoti un po', e poi ti ho visto con la forza di un aeroplano, prendere in mano la tua vita e trascinarla in salto. A te che mi hai insegnato i sogni e l'arte dell'avventura, a te che credi nel coraggio e anche nella paura, a te che sei la miglior cosa che mi sia successa, a te che cambi tutti i giorni e resti sempre la stessa. A te che sei l'unica amica che io posso avere, l'unico amore che vorrei se io non ti avessi con me, a te che hai reso la mia vita bella da morire, e a te che sei, semplicemente sei, compagna dei giorni e sostanza dei sogni. A te che sei, semplicemente sei, a te che sei, semplicemente sei,